Lima Sierra, India Zulu 0 Charlie Lima Sierra, IZ0 Charlie Lima Sierra, CQ Contest QRZ. CQ Contest, India Zulu 0, Charlie Lima Sierra, Italia Zanzibar 0, Charlie Lima Sierra, CQ Contest, India Zulu 0, Charlie Lima Sierra, Italia Zanzibar 0, Charlie Lima Sierra, CQ Contest, QRZ. Qui Italia Zanzibar 0, Charlie Lima Sierra, IZ0 Canada, Livorno Santiago. Ascoltavo anche l'altra stazione, se ha pazienza un minuto collego anche lui. Vado per te, T9 DMT, IZ0 CLS col buongiorno, cambio. Ok, benissimo, IZ0 Charlie Lima Sierra, T9 DMT che ritorna. Ben ascoltato, va bene, questo è un bel segnale, 5-3, 5-4, allora siccome in 432 qua, col segnale 0, il segnale la modulazione è sempre perfetta, mi risposto del nome, il mio nome è Salvatore, il QTH Carini Palermo, ci siamo ascoltati altre volte perché la tua modulazione non è nuova, e ti riascolti 00 Charlie Lima Sierra, quelli che sono mattino alla cessazione, che ora faccio venire da Monte 9 DMT, ascolto a te. Ok Salvatore, 9 DMT, Z0 CLS, ok QSL di tutto, poi mi passerai il numero progressivo, ho l'antenna a nord al momento, quindi poi la sposto su di te se facciamo prova anche in 23 cm, mi darai conferma. Io ti passo 59027 027 da Juliet November, 52 Victor Delta, 52 Vittoria Danimarca, 027 il progressivo. A te ancora il cambio Salvatore, Italia Toronto 9, Danimarca Milano Torino, IZ0 Charlie Lima Sierra, over. Roger, 00, Charlie Lima Sierra, 29 DMT che ritorno, campo del 027, io ti passo 002, ed è Giulietta Manila 6, 8 Ontario Danimarca, ok? Roger, QSL. Dammi conferma se proviamo anche in 23 cm, Salvatore. Qui il nome dell'operatore è Fabrizio comunque, cambio. Fabrizio, d'accordo, sì, un momentino che ho fatto la situazione e poi facciamo la prova delle 2. Allora vediamo un po', Italia Tango 9, Delta Mike Tango, qui India Zulu 0, Charlie Lima Sierra, Italia Zanzibar 0, Charlie Lima Sierra, CQ Contest, India Zulu 0, Charlie Lima Sierra, IZ0 Charlie Lima Sierra, CQ Contest, QRZ. Oddio Fabrizio, io mi limito ad attaccare il finale, ecco, mi limito ad attaccare il finale, ora. Perché stiamo levando 5,9 più 20, 5,9 più 20, ti basta? Sì, QSL, mi accontento, HI, grazie Salvatore. Allora ti passo 59 019 019, Juliet November, 52 Victor Delta, 52 Vittoria Danimarca, 019 il progressivo. A te il cambio Salvatore, 9 DMT, Z0 CLS, cambio. 001 Giulietta Manila 68 Ontario Danimarca, ok? 001 Giulietta Manila 68 Ontario Danimarca, 59 più 20, fondo scala diciamo che Fabrizio, io sto andando solo con 5 watt per evitare di mettere il finale, ma per la curiosità l'attacco, per vedere, ma sicuramente non fa poco. Ok QSL, guarda ho affinato un pochino il puntamento, adesso devo attenuare anche un po' il segnale perché è fisso sul fondo scala, va in distorsione per quanto è forte. Va benissimo Salvatore, ottimo segnale, fa sempre piacere, ieri ho collegato TVF e se poi c'è qualcun altro lì da Carini digli di spolverare un po' le radio che facciamo qualche punticino qua HI. A te ancora Salvatore, qui condizioni di lavoro sono la solita parabola da 3 metri e all'incirca un 150 watt in antenna al momento. A te ancora 9 DMT Z0 CLS, cambio. Ok,
benissimo e funziona bene l'apparecchio. Allora io ho una 55 elementi, quanto questo no sono 120 watt più e meno, ma già sono più che sufficienti. Ok, ciao, no, non c'è nessuno a tenere, c'è il 9 CHH, ma stamattina non l'ho sentito, io Vincenzo l'hai collegato, Vincenzo era qua stamattina, poi ha fatto quello e quindi alla prossima. Se viene il CHH te lo faccio venire avanti, ok? Ciao Fabrizio, buona cosa. Ok, QSL Salvatore, va benissimo, grazie ancora, 73 e buoni collegamenti. Ciao, grazie. 9 DMT, Italia Zulu 0, Charlie Lima Sierra, ancora QRZ Contest, direzione sud. Cambio, cambio. Italia Zulu 0, Charlie Lima Sierra, cambio, cambio. Sì, benissimo Fabrizio, ben ritrovato allora, Italia Zulu 0, Charlie Lima Sierra, dai K1 e Greco NZ Rinaldo in Sanremo, ti ripasso i numeretti del contest 59 per 001 in Juliet November 33 Udine Torino. Juliet November 33 Udine Torino, ancora 6 K1 y NZ. Ok, QSL Rinaldo, IK1 Yankee November Zulu, ritornando ai Z0 Charlie Lima Sierra, QSL di tutto, allora per te è 59 018 018 il progressivo, Juliet November 52 Vittoria Danimarca, 018 JN 52 Victor Delta. Ti ringrazio per il contatto, poi avrai modo di rivederti sul sito della sezione o da qualche altra parte, ti terrò informato. Grazie ancora Rinaldo, il K1 Yankee November Zulu, Z0 Charlie Lima Sierra, ciao 73, grazie. Sì, benissimo Fabrizio, ancora il K1 Greco NZ, molto volentieri, se vuoi trovare anche la mia mail eventualmente puoi guardare tranquillamente su qrz.com. Ti saluto, la buona giornata, buoni DX, un saluto da Sanremo, il K1 Greco NZ Rinaldo, ciao ciao QSY. Ciao Rinaldo, grazie 73 QRZ, India Zulu 0, Charlie Lima Sierra, IZ0, Canada, Livorno, Santiago, CQ Contest, QRZ. Cominciamo dal sistema di rotazione dell'antenna. Questo è tutto completamente autocostruito insieme ad Angelo I0 FHL e praticamente è dotato di rotazione azimuth e di elevazione. La rotazione sull'azimuth viene controllata da questo monitor dove possiamo andare anche a variare la velocità di rotazione per portarla alla velocità più bassa, in quanto quando si fa attività M gli spostamenti sono minimi data la distanza che intercorre tra la Terra e appunto la Luna. In questo display qua sotto vediamo praticamente una livella digitale che è stata appositamente modificata per il controllo appunto dell'elevazione. Infatti con questo pulsante qua andiamo ad elevare ed abbassare la parabola, e ha un trasduttore sull'albero dove è fissato, e abbiamo un'accuratezza di mezzo grado. Andando avanti di qua da questa parte vediamo gli apparati per i 23 cm, monobanda ICOM IC1275 che va in tandem con questo amplificatore autocostruito che eroga una potenza di circa 250 watt sulla carta, sono un po' meno, 220, 210, a stato solido, alimentato a 28-29 volts. E all'interno di questo amplificatore abbiamo un preamplificatore fatto dal buon Golf 4 Delta Delta Kilo, che sono preamplificatori ad altissimo guadagno e bassissima cifra di rumore. Siamo attorno ai 39-40 dB di guadagno e una cifra di rumore che si aggira attorno allo 0,2, 0,15, 0,2 di cifra di rumore. Questo è quanto riguarda i 1200. Di qua abbiamo l'apparato per i 70 cm, che è l'IC8 e 21, è un B-banda all mod,
Attualmente stiamo utilizzando solamente quello senza amplificatore, in quanto è, diciamo, è in fase di ristrutturazione quello con la valvola russa, con la GS35, che quando sarà ultimato saremo intorno ai 350-400 watt. Questo è in accoppiamento con l'amplificatore della SSB, è un vecchio modello, però ancora si comporta bene, monta gli MGF 1302 e siamo attorno ai 21-22 dB di cifra di guadagno, e un po' alto come rumore, siamo intorno ai 2 dB, però per il tropo è più che sufficiente. E niente, questo è quanto riguarda, diciamo, lo check. Poi andremo di fuori, andremo a vedere il sistema di antenna. Quella punta lì, quel tubo che esce di fuori, prima o poi lo taglieremo, era per le varie messe a punto del punto focale. E quelli sono i due dipoli, sono definiti dipoli NBS, e il progetto è di VK3 UM, si trova anche questo sul web. Lui addirittura ne faceva 4 per avere la polarizzazione circolare e utilizzarlo nel discorso M, però ovviamente ci andava ad alimentare un disco di dimensioni molto più grandi di 3 metri. Basti pensare che per fare M a 70 cm ci vorrebbe un disco di almeno 7 metri, quindi aveva fatto appunto questa cosa qua. Noi è sufficiente la polarizzazione orizzontale, la utilizziamo per il tropo, anzi proprio oggi durante questo contest lo abbiamo battezzato e si comporta veramente bene, arrivano segnali dalla Spagna via mare, ottimi segnali, e poi anche 9 Alfa, Sierra 5, molto soddisfatto di questo tipo di illuminatore. E poi anche perché così manderemo un po' a riposo questa 39 elementi che è un po' troppo ingombrante, la utilizzeremo per il portatile in tandem con questa parabola più piccola che è stata gentilmente donata dai K0 XCC, modificata, tagliata in 2 parti uguali per il discorso portatile, in quanto così uno volendo la può caricare nel bagagliaio della macchina e andare su qualche montagna sperduta a fare un po' di attività più performante, insomma. La vecchia aereo 3 elementi per l'HF che sta girando un po' così, c'è da revisionare il motore, ma per il resto siamo qua, di voli e quant'altro. Eccoci qua, dai. La parte hardware e la parte software. Certo. Lui è l'artefice della parte hardware, insomma, è il meccanico di fiducia. È colui che materialmente ha costruito qua la parabola, insomma. Questa... però ci vuole, oltre alla meccanica, ci vuole anche chi progetta e chi prova, perché se non ci stanno le prove dopo non sono attendibili, è inutile costruire. Papa Alfa 3 e Foxtrot X-Ray Uniform. Questo è DF3RU, K3 GHY. Questo è il retro poi abbiamo l'Estonia e
e questo è stato il battesimo. Questo è il primo contatto. Col grande Nando utilizza appena 11 metri di parabola. Questo qui è un Septum Feed, si chiama. Praticamente è un illuminatore che si utilizza per il discorso M, anche questo completamente autocostruito. E come si può vedere all'interno ha due lanciatori con due porte, con i due connettori N, che è uno a sinistra e uno a destra. Praticamente cosa succede? Che questo illuminatore è diciamo che viene detto a polarizzazione circolare, però effettivamente è una semipolarizzazione circolare, in quanto per convenzione è stato stabilito che la porta di destra è quella di trasmissione e quella di ricezione è quella di sinistra. Quindi fa sì che quando si fa discorso M e le due stazioni che utilizzano questo tipo di illuminatore sono allineate con sistema di alimentazione, quindi trasmissione e ricezione, ha un notevole guadagno e diciamo è quello più gettonato e più utilizzato per il discorso M. Lo abbiamo fatto analizzare qualche giorno fa dal buon Giancarlo IZ0 Victor Radio, che ha una strumentazione e un laboratorio non indifferente, e abbiamo misurato i valori di questi giocattolini qua, che con precisione ti faccio vedere, perché ovviamente qua è tutto in doppia copia, perché il primo è per la prova e il secondo è quello effettivo. Su questo qui abbiamo misurato praticamente tra le due porte ci sono 31 dB di isolamento, in quanto quando si va in trasmissione con la porta di destra, su quella di sinistra ovviamente qualcosa rientra data la vicinanza, e l'isolamento è buono, poi va aggiunto un ulteriore relè di isolamento e quindi questo qui è stato misurato come primo prototipo, utilizzato sia questo che l'altro, già hanno fatto attività M, sono stati fatti QSO con queste scatolette qua e vanno molto bene. Questo è per quanto riguarda la polarizzazione circolare. Questi sono ovviamente come quelli lì, il primo è per prova, il secondo è per definitivo. Sono illuminatori in polarizzazione orizzontale, cioè, o meglio, possono essere utilizzati sia per l'orizzontale che per il verticale, e sono utilizzati per attività tropo, quindi contest e quant'altro. Sono tutti e due bibanda, vanno a coprire 23 e 13 cm, che ancora non abbiamo avuto modo di battezzare, ma siamo in procinto, insomma, dovremmo assemblare prossimamente un trasverter per quella banda. E quello che attualmente è montato è un'altra versione di questo tipo di illuminatore, ma pressoché sono uguali, all'interno di un contenitore stagno, quello che sta di fuori, in modo che possa resistere maggiormente alle intemperie. Questo è un progetto di Oscar Mike 6 Alfa Alfa, quindi si può trovare tranquillamente sul web con tutte le misure e le indicazioni per la costruzione. Ovviamente per la taratura è necessario un minimo un analizzatore di rete, perché ad occhio non è permesso su queste frequenze. Insomma, qui si parla che con un decimo di millimetro c'è uno spostamento di circa 30-40 MHz, quindi se facciamo un decimo di qua, un decimo di là, poi alla fine ci perdiamo tutto il guadagno che potrebbe avere l'illuminatore e di conseguenza l'antenna. È il supporto di questo illuminatore qua, perché per l'attività tropo e per l'attività M bisogna cambiare il supporto, in quanto bisogna fare questa sostituzione, perché per il circolare tiene tutto quanto il tubo, diciamo, di sostegno. Qua invece bisogna inserire questo, ma sono 4 bulloncini, con 10 minuti si cambia e si mette questo qua. Solitamente nell'arco del mese c'è quasi sempre questo, perché questo può essere utilizzato tranquillamente anche per il tropo, anzi c'è chi dice che va meglio, in quanto sfrutta tutte le eventuali riflessioni che si vengono a formare tra le due stazioni. Utilizzato anche in contest tropo va bene, si comporta bene. Ovviamente questi qua che hanno la polarizzazione orizzontale hanno un pelino più di guadagno, quindi si comportano un po' meglio, ma senza nulla togliere a questi qua.
Questo eccolo, è un sequencer per controllare una sequenza di 4 tempi negli amplificatori, quindi va a chiudere i vari relè, preamplificatore, relè d'antenna, commutazione di alta tensione e via dicendo. Lo fa in un verso all'attivazione della commutazione e al contrario quando uno rilascia il PTT. Ha dei tempi che vengono calcolati tramite circuiti RC e sono strettamente necessari per gli amplificatori, perché sennò fai subito fuori il preamplificatore che è collegato solitamente a questo tipo di attrezzature. In JN 52 WN, Whisky November, QSL? Qui a 2 passi è Renato, aspetta un momento che c'è anche Italia 0 UVW, vediamo anche se c'è difficoltà verso di te, vediamo se tante volte riuscisse a averti OK. Marco, hai sentito il K0 Oscar Zulu Kilo?